Io direi che il senso principale di questa serata per noi sia presentarci alla comunità, presentarci per farci conoscere, presentarci per portare la nostra voce, presentarci anche per ringraziare la comunità, perché comunque Sosta Forzata opera ora con i ragazzi messi alla prova, che fanno parte dei progetti di giustizia riparativa, per cui una giustizia che è pensata all'interno della comunità. Riflettiamo su quelli che sono i reati commessi, su quelle che sono state le conseguenze e andiamo un po' a scoprire quelle che sono le nostre emozioni, i nostri sentimenti e ogni sera noi scriviamo, riflettiamo e condividiamo. Si può essere liberi anche in una cella, io credo, solo se tu trovi delle motivazioni. D'altra parte noi abbiamo delle esperienze in questo senso nei campi di concentramento e così via, si sono salvati quasi sempre quelli che avevano qualche motivazione, in qualche modo si sentivano nonostante tutto liberi. Venerdì 26 maggio, nella cornice di Piazza Duomo, l'associazione Verso Itacaollus, sulle note della trasgressione i band e della musica di De Andrè, ha presentato il lavoro che opera con le persone messe alla prova. Siamo un'associazione che da tre anni e mezzo lavora riflettendo, parlando di giustizia, di esecuzione penale e di quello in cui noi crediamo, una giustizia che permetta alle persone di ricomporre lo strappo che si è creato con il reato. Proprio da questi momenti d'incontro e ascolto, nella consapevolezza di aver commesso un errore, un reato, ma ad avere la possibilità di ricominciare, nascono i testi autobiografici letti durante la serata, ispirati alle canzoni di De Andrè. Quello che non ho La forza di reagire alle difficoltà Niente di quello che vorrei La capacità di dire basta senza fatica Il coraggio di emergere Il coraggio di andare via Un futuro qui La capacità di tornare indietro nel tempo Un lavoro Una parola giusta per tutti La certezza di niente è la verità di tutto Quello che non ho E ho una camicia bianca Ma quello che non ho E ho un segreto in banca Quello che non ho Sono letto a pistola Per conquistarmi il cielo Per guadagnarmi il sole Quello che non ho E di farla franca